Allora, leggo un testo in dialetto alto trevigiano, ma per l'evoluzione linguistica intervenuta è più corretto definirlo di basso bellunese. Co fa il cantufar stu dei cric? Un cri-cri privethin de scriso e de la guaf, de l'istac e la setrador, e de altri pidevoi lontan, fambuligar stremi de vite immiseride. Al prarai un vers malusol, e tutti gli altri echi dispersi di quel crot, e invenze sedute mof, e in tanti, e quel de prima il parleco di quel de ves, e così ognuno di quell'altro, fan passarsi parola, fis, long, eccet, an piander che non finis della terra. Così da noi, in tanti, strachi, tesgriso di ombria, un gran buligar ne c'è insieme, anche del nostro tase, un con quell'altro, vicino e lontano, che fa il cantufar stu dei cric. Come il canticchiare mesto dei grilli. Un cri-cri più vicino, nei priviti della guazza, dell'estate che si lascia andare, e altri più deboli lontano, come un tremolare allo stremo di vite intristite. Sembrerebbe un verso solitario, e tutti gli altri echi dispersi di quello malato, e invece se ci si muove sono tanti, e quello di prima pare l'eco di quello di adesso, e così ognuno dell'altro, come un passarsi parola fitto, lungo e quieto, un piangere senza fine della terra. Così noi, tanti, stanchi, imbrividi d'ombra, un grande tremolare ci tiene assieme, anche nel nostro tacere. Uno con l'altro, vicino e lontano, come il canticchiare mesto dei grilli.